volta si cantava per alleviare la fatica del lavoro dei campi e ogni occasione era buona per cantare, per ritrovare la gioia, la serenità. Questo canto e molti altri fanno parte del nostro patrimonio culturale. Sono il racconto delle nostre radici, in modo semplice, vero, genuino. Sono il racconto di vita concreta e quotidiana, di uomini e donne e della loro storia, della nostra storia. Purtroppo, la trasformazione sociale ne ha inesorabilmente eroso la presenza nelle nostre vite. Non si canta più come un tempo, nelle feste fra amici, nei lavori dei campi ed in tutte quelle circostanze dove il canto portava gioia, spensieratezza, senso di appartenenza. Questi canti purtroppo non vengono più ricordati e trasmessi di generazione in generazione e stiamo perdendo silenziosamente e nell'indifferenza un patrimonio culturale inestimabile che è di tutti ed è parte della nostra storia e tradizione. Con questo progetto, il Corel Moreto intende non solo recuperare i canti popolari da chi ne custodisce la memoria, per esempio i nostri anziani, ma dar loro nuova vita per poter essere trasmessi alle generazioni presenti e tramandarli a quelle future. Canti per non dimenticare. Questo è il titolo del progetto da realizzare che si è proposto il Corel Moreto e consiste nel recuperare, nel raccogliere i canti popolari della tradizione veneta e delle nostre ballate in particolare. Un lavoro di recupero ma anche di protezione perché questo patrimonio culturale veneto appunto non vada perduto. Quindi elaborazione dei canti in maniera più moderna, armonizzando alcuni passaggi con finali più ricche, più allargate dal punto di vista armonico-musicale, mantenendo naturalmente quello spirito quieto e genuino originario. Quindi cercheremo di rendere questi canti più brillanti, più piacevoli all'ascolto, in modo da coinvolgere maggiormente il pubblico. Adesso seguirà un piccolo esempio di ciò che andremo a fare. Mi metto le scarpe in piedi, vado a passeggio per il mio giardino. Nel mio giardino c'è rose e fiori, nel mio giardino c'è rose e fiori. E se mi metto le scarpe al piede, e se mi metto le scarpe al piede, e se mi metto le scarpe al piedi, vado a passeggio nel mio giardino, nel mio giardino. Siamo convinti che c'è necessario un nuovo modo di recuperare e raccontare il canto popolare veneto, che incontri meglio i gusti dei nuovi veneti e riportarlo così nelle piazze, raccontarlo nelle scuole, presso tutte le manifestazioni culturali ed anche enogastronomiche, in quanto riteniamo possa rendere questi eventi ancora più singolari, unici e rappresentativi della nostra cultura e tradizione. E quindi un'opportunità in più di promozione del territorio. Ne abbiamo la prova. Il progetto prevede tre fasi principali. Una ricerca dei canti popolari della tradizione veneta attraverso interviste alle persone anziane, attraverso concerti, volantini, eccetera. Una rielaborazione degli stessi in chiave più moderna. Una promozione e diffusione dei canti mediante concerti, pubblicazioni, eventi, i nuovi media, nelle scuole e la realizzazione di una raccolta in un CD. Abbiamo bisogno di risorse per coprire almeno una parte dei costi che tutta questa attività comporta. Le trasferte per la ricerca e raccolta dei canti, la loro rielaborazione, le prove con il coro,
la realizzazione del CD. Aiutaci a mantenere vivo il canto popolare veneto. Grazie.